Si fissano degli obiettivi, si fissano dei punti chiave da raggiungere. Mi piace sottolineare l'alto livello. Cosa intende Paolo Podighe per alto livello? Per alto livello intendo quella che è la nostra mission all'interno della Federazione Tiro con l'Arco. L'alto livello è l'attività olimpica e paralimpica, che sono il nostro primo obiettivo e il punto di riferimento nell'attività tecnica della Federazione, e l'organizzazione deve essere tutta proiettata nel futuro per creare le sinergie per continuare ad avere campioni per le prossime Olimpiadi e Paralimpiadi. Credo che questo sia importantissimo, e la struttura tecnica che io ho immaginato e i percorsi all'interno del programma che ho scritto, insieme a tutti quei specialisti che mi hanno dato una mano, sono proiettati proprio su questa direzione. Un occhio di riguardo anche verso tutto il resto del mondo sportivo, che sono la maggior parte, che poi è l'indotto che crea l'attività quotidiana e che fa in modo che la nostra federazione sia viva per costruire poi il mondo del futuro. Inclusione reale a tutto tondo, senza distinzione, abbattendo quelle famose barriere, ma credo che questo sia qualcosa che voi avete già abbondantemente messo in campo. La nostra organizzazione, gli arcieri di Torre Sassari, hanno dato una grande visibilità al mondo del paralimpico. Hanno dato la visibilità con l'organizzazione del circuito para arcieri e dell'European Cup, iniziata proprio qui a Nova Mesto. Doveva concludersi quest'anno col campionato europeo, la gara di qualifica per le Paralimpiadi. Purtroppo abbiamo dovuto rinviare tutto al prossimo anno, ma questo non toglie niente a questo spettacolare e affascinante mondo al quale noi abbiamo dato l'opportunità di crescere a livello internazionale in modo esponenziale, avendo in continuazione dei tornei internazionali che meritano.